Martedì 7 febbraio l'inclemenza del tempo e le scuole chiuse non hanno impedito che molti docenti e cittadini partecipassero all'atteso incontro con Serge Latouche. Tema della lezione? La crisi e le possibilità di uscirne. In questo servizio ci soffermiamo sulle caratteristiche che la crisi ha assunto in questi anni secondo Latouche. Ma quando si parla della crisi dei giornali, di che crisi si parla? Si parla della crisi dei debiti sovrani, della crisi dell'euro, forse dell'Europa, della crisi dell'occupazione, questo è molto preoccupante. Sicuramente la fine dell'Occidente, la fine della nostra civiltà, perché tutte queste crisi di cui ho parlato, alla fine oggi si mescolano, vogliamo parlare vero di una crisi di civiltà e penso che siamo precisamente a una svolta nella storia, cioè siamo alla crisi della civiltà occidentale o della civiltà della crescita. Ma questa caduta dell'impero, per riprendere il titolo famoso, la fine dell'impero non sarà una catastrofe unica, sarà tutta una serie di catastrofi poco a poco, come l'impero romano che si è distrutto, si è avvaluto, non si sa quando è finito l'impero romano. In seguito ha accennato alla crisi come crisi dell'Unione Europea, mostrando ampie riserve sulla sua tenuta. L'Europa che conosciamo è come l'Europa, l'impero di Carlo Magno, un impero che ha durato 50 anni, che era a controsenso della scomposta della società, per ricomporre in un altro modo. E nostra Europa di Jean Monnet, questo è una tentativa di contrastare al medesimo tempo la globalizzazione, ma soprattutto la la decomposizione degli stati, di cui si può verificare con ciò che è accaduto nell'ex Jugoslavia, che oggi si può verificare anche in Italia, dove c'è le regioni che vogliono ritrovare prendere la loro indipendenza, e nella Spagna, eccetera. E allora oggi viviamo direttamente il crollo di questa Europa. Le ragioni di questa crisi? Continuare a puntare su un sistema basato sulla crescita, anche nella consapevolezza che è impossibile continuare a crescere. La nostra società, la nostra civiltà è molto particolare, che trova il suo equilibrio come il ciclista che deve sempre pedalare per mantenersi in equilibrio. E questa è la crescita. Dobbiamo sempre crescere. Quando non c'è la crescita, allora c'è il crollo, è lo stato di crisi. E viviamo questo stato di crisi da almeno 1972 più o meno, quando è finito. Quando sono stati finiti i 30 anni gloriosi del dopoguerra. Dopo questo periodo c'è una falsa crescita, diciamo, e come la crescita è stata come le stelle che sono spente, ma non lo sappiamo perché riceviamo ancora la loro luce, perché sono a milioni di anni luce da noi. E allora la crescita è finita, ma non riprenderà mai, ma non lo sappiamo ancora. Sì, lo sappiamo più o meno perché quando è stato intervistato il vostro ministro dell'economia recentemente, che come si chiama il primo ministro Mario Monti, ha detto la crescita, allora è stato chiesto al ministro dell'economia, ma la crescita, no, non ci sarà più la crescita, e lui l'ha riconosciuto che non ci sarà più la crescita, uno stato stazionario, più o meno, che siamo condannati a uno stato stazionario.
nel migliore dei casi. Anche la libreria Feltrinelli, il giorno prima, Latouche era tornato sul tema della crisi e dell'indebitamento. Come è nato? È nato dal fatto che negli Stati Uniti per far funzionare il sistema la gente doveva sempre indebitare sempre di più, soprattutto perché avevano dei salari sempre più bassi e sempre più dei disoccupati, ma hanno convinto anche i disoccupati di indebitarsi e questo si chiamava i crediti ninja. Insomma, Latouche sembra delineare una crisi storica della civiltà occidentale, dalla quale sarà possibile uscire solo imboccando la via della decrescita.